Grazie a tutti. Quando si sta spingendo l'1 può partire? 1, 2, 1, vai! Destra, sinistra, 20, accenno destro, 30, accenno destro, 40, destra 4 più e sinistra 4 più più lunga, 40, destra 4 meno meno, 4 meno meno, 30, 30, e accenno sinistro, 40, accenno sinistro, per re, sinistra 2, sinistra 2 e destra 2, 20, tornantone sinistro, vai, una forzare, vai, destra 3 più più, apre 4, vai, 80, 80, apre 4, vai, 80, all'umido, tornante destro, tornante destro, vai, per il cartello sinistra 3 più più, 30, sinistra 4 più più, 4 più più, per destra 4 più, per sinistra 4 più più lunga, in array scende, destra 3 meno, in array scende, destra 3 meno, per sinistra 3 più più, per sinistra 3 più, 40, avvista, sinistra 3 più più, 3 più più, in destra 3 più più, in sinistra 4, array rosso chiude 3, chiude 3, per accenno destro, per accenno destro, e sinistra, destra, in destra 4 più, per affinerei, sinistra 3 più più, 3 più più, per destra 4 più più, 4 più più, e accenno sinistro, in sinistra 4 più, più, e destra 4 più più, 20, destra 4 più, e sinistra, destra, 50, bivio sinistro, 100, accenno destro, 100, stai sinistro, bivio destro, stai sinistro, bivio destro, 80, dosso, bivio sinistro, 30, accenno destro, 50, dosso, bivio sinistro, 30, accenno destro, 50, dosso, dritto, 150, 150, accenno sinistro, vai 100, accenno sinistro, vai 100, per scende 20, sinistra 3 più più, gira, occhio si scompone in frenata, e destra 3 più più, gira, e destra 3 più più, gira, 3 più più, gira, 20, attenzione, sinistra 4 più, 20, attenzione, sinistra 4 giù, salta, 4 giù, salta, e sinistra 3 più più, gira, sconnessa, gira, sconnessa, per accenno destro, per accenno destro, 200 a vista, a fine muro, sinistra 4 più, 4 più, per alla casa, destra 2, alla casa, destra 2, e accenno sinistro, 40, 40, gira, dosso, attenzione, sinistra 3, per sinistra 4 più più, per destra 3 più più, gira lunga, gira lunga, in destra 3 più, destra 3 più, e sinistra 3 più, per accenno destro, e sinistra 3, gira lunga, sinistra 2, gira lunga, 100, vai, lascialo, destra 4 più più, vai, 4 più più, vai, dosso, attenzione, destra 4 più più, 30, bivio destro, 30, bivio destro, 20, sinistra 4 più più, in accenno destro, 2 volte, e accenno sinistro, 40, accenno destro, 200, stai un pochino sinistro sul dosso, stai un pochino sinistro sul dosso, con 200 ancora, all'albero, destra 4 più, sconnessa, destra 4 più, sconnessa, 50, vista, dosso, sinistra, accenno sinistro, 20, sinistra 3, sinistra 3, per destra 3 più più, per destra 3 più più, 20, destra 4 più, e accenno sinistro, e inversione destra, dai, 12 sotto, destra 4, in sinistra 4, chiudi a rail, 20, vai, destra 3 più più, in sinistra 4 più più, lunga su dosso, lunga su dosso, per avvista, ai birri, sinistra 4, e subito destra 3 più, pulito eh, e sinistra 3 più più, 3 più più, e accenno destro, 40, alla casa sinistra 4 meno, stai sinistro, c'è cambio strada, 50, vai, sinistra 4 più, 4 più, 100, destra 3 più più, gira lunga, 3 più più, gira lunga, 40, 40, accenno sinistro, chiude, sinistra 3 più più, su, e attenzione, inversione sinistra, a modino, sfrutta eh, destra 4 più lunga, più lunga, 20, sfrutta, destra sinistra, sinistra ancora, 100, la balla, entra destro, 150, 50, vai, al cartello sinistra 4 più più, cartello dopo, sinistra 4 più più, subito sinistra 3 più, non fare eh, bravo, e accenno sinistro, e accenno sinistro, 100, al biro, destra 4 più, gira lunga, 4 più, gira lunga, in sinistra 3 più più, 3 più più, in sinistra sinistra 3 più più, gira, per accenno destro, per accenno destro, e sinistra 4 lunga, 100 a vista destri, vai, 100 a vista destri, 50, al cartello sinistra 4, 4, e destra 4 più, 50, 4 più, 50, destra 4 più più, 4 più più, per destra 4 più più, e accenno sinistro, 20, accenno destro, 30, accenno sinistro, e destra sinistra, e destra sinistra, per tornandone destro largo, 50, per tornandone destro largo, 50, accenno sinistro lungo, accenno sinistro lungo, e accenno destro, e sinistra, e destra, e a rail, a rail sinistra 4, più di 3 alla stradina, chiude 3 alla stradina, 50, vai, accenno destro, 80, sinistra, accenno destro, 80, sinistra 4 più, 4 più, per accenno destro, continua due volte, e sinistra, e sinistra, destra, e sinistra destra, 30, accenno destro lungo, per rail, accenno destro ancora, 20, sinistra 4 più, più, 4 più, più, e destra 4 più, più, 20, accenno sinistro due volte, in accenno destro, per ai birri, sinistra 3, gira, ritarta, sinistra 3, gira, al biro, destra 4 più, più, 4 più, 30, 4 più, 30, a rail, sinistra 3 più, più, 100, 100, sinistra 3 più, più, e destra 4 più, continua due volte, e destra 4 più, continua due volte, attenzione, destra 4 lunga, 4 lunga, vai 30, vai 30, vai, vai 30, fine prova, accenno destro, buono, non 10, 17, si è levato 20 secondi.